vento del nord aria vuota respiro i miei rami riposano e le auto sono in coda passi svelti suoni veloci gli uccelli cantano senza sosta soffio ancora in me vive eco di risacca il mare del nord è giunto in me e io ubriaca di vino seduta volo aria vuota respiro sole brucia sulla fronte la madre raccomanda crema anti scottature perché per cosa perché senza ammonimenti la verità vivrebbe vive comunque la verità dove conduce il timoniere sta riposando aria vuota respiro e scende stanchezza ambrata sul corpo sudo giace sul ventre il tuo volto sconosciuto e lieve piedi nudi i miei rami riposano sospesa nuvola riposa vuota osservo e ogni cosa si muove già sei in volo verso il tuo vento del nord adulta e bambina differenza dissimulazione ma Grazie a tutti.